Federica Moro, all'età di 17 anni, trionfa a furor di popolo all'edizione di Miss Italia 1982, tenutasi a Sanremo. È nata in Lombardia, a Carate Brianza, il 20 febbraio 1965. Il suo ingresso nel mondo dello spettacolo è immediato, infatti Federica viene subito scritturata per prendere parte al programma Happy Music targato Rai 1, andato in onda per 35 puntate. La sua scalata al successo continua rapidamente anche nel mondo del cinema, dove ottiene il suo primo ruolo da protagonista nel film Segni particolari bellissimo, al fianco di Adriano Celentano. A breve distanza di tempo gira un altro film che ottiene ottimi consensi, si tratta di College con Christian Vadim. E ancora la ricordiamo nel film La partita, diretto da Carlo Vanzina. Inoltre l'abbiamo vista partecipare a molti altri film e serie TV, come per esempio Nessuno torna indietro e Le aquile, di Nini Salerno. Federica Moro si è sposata con Matteo Del Carratore nel 2017, dopo circa 15 anni di frequentazione.